Da domani comincio inizio e da domani che prendo il vizio, anzi vizi, strani lazzi e bezzi insieme a strani tizi, impazzisco, regredisco, vado indietro come un disco, giro per la giungla urbana col macete che brandisco, taglio gole, stacco testa, entro in casa da finestre, amputo arti in varie parti, colleziono mani destre, sodomizzo, sottometto, sono l'uomo sotto al letto, ti aspetto, ti strangolo e ti butto giù dal tetto, giro nudo per la strada, vendo droga una puttana, vado a fare una rapina travestito da banana, sputo come un lama, terrorizzo come Osama, pratico pena di morte, ci vediamo in Alabama, non è divertente ma ridi perciò riflettici, in fondo se anche tu come me potrai scommetterci, chiamano malati in fondo siamo sole eclettici, andiamo a fare foto con il flash agli epilettici grazie grazie